oh occhi i diti boh è andata si via ripartire sempre qua è sempre qua dove andare fino alla in fondo e uscire via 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 bravo, stai lì bravo, vai bravo bravo, bravo, hai fatto bene ci hanno demolito la riva, non si passerà più, non si passa più cazzo, ora non lo vedo sta presto